Salve. Oggi i nostri cuori ci inducono a realizzare e proporre una preghiera in onore a Sant'Antonio da Padova. Che la fede sia con tutti noi. Per contribuire alle azioni di fede ti invitiamo ad iscriverti al canale. Grazie di cuore. O Sant'Antonio da Padova, amato santo e protettore, ti sollecito con fervore e ti rivolgo queste parole sincere e affettuose. Tu, che sei conosciuto per i tuoi numerosi miracoli e per la tua infinita bontà, accogli la mia preghiera con umiltà, come un dono prezioso tra le tue mani. Sant'Antonio, tu che sei un faro di luce nelle notti più oscure, ti prego di illuminare la mia strada con la tua saggezza e il tuo amore puro. Proteggimi, ti supplico, dalle insidie del male e dai pericoli del mondo, dona alla mia anima la forza per affrontare le tempeste che si abbattono sulla mia vita. O Santo Custode, tu che operi prodigi e miracoli di guarigione, ti prego di porre le tue sante mani su di me e di risanare ogni mia ferita interiore. Infondimi la tua grazia, rafforza la mia fede incondizionata e insegnami ad amare gli altri, con un amore senza limiti e senza fine. Sant'Antonio, tu che soccorri gli umili e sostieni i bisognosi, prego affinché tu interceda per me davanti al Signore, misericordioso e generoso. Aiutami a superare le sfide della vita e a resistere alle tentazioni. Guida i miei passi lungo il cammino della rettitudine, con la tua guida preziosa. Ti supplico, o grande santo, non abbandonarmi mai, restami vicino. Che la tua presenza sia una luce costante nella mia vita, di notte e di giorno e proteggimi dalle insidie degli avversari invisibili. Concedimi la tua protezione contro ogni male che potrebbe incatenarmi inesorabilmente. O Sant'Antonio, tu che ascolti le preghiere dei cuori spezzati. Ti prego di raccogliere le mie suppliche con amore e compassione. Guida i miei passi lungo il sentiero della giustizia e dell'amore. Aiutami a superare ogni difficoltà che la vita potrebbe porre davanti a me. Infine, Sant'Antonio, conserva la mia anima pura e immacolata, libera da ogni macchia. E accoglimi un giorno nel regno dei cieli, dove potrò lodare il nostro Signore per l'eternità, unendomi alla tua voce per cantare le lodi con un cuore grato e riconoscente. Amen.